Questi non sono pesci grossi, però per esplodere il mare così qua in altura è bestiale Ci passano in mezzo perché tanto sono pescetti Questa non è pescetta Questi sono cazzo inizialmente venuti in aria Ma come li calano? Ma non ci credo C'è un palangaro che l'hanno messo in superficie e lo prendi con icona di superficie Una cosa mai vista Pescatori della domenica Cioè tre canne con tutte e tre ho preso il palangaro Una cosa assurda Ce l'ho di sotto Cioè ma che modo è? A galla A galla No, roba dei pazzi Anche i peggiori pescatori La prendi con un motore e sei rovinato Cioè ho anche dovuto alzare il motore Guarda che c'è qua Guarda che c'è qua Guarda che c'è qua A galla Con il rischio di farsi male Nuca da pazzi La russa Questa è una cosa da pazzi Da pazzi Ma allondaniamoci da qua del pesce si è rotto il cicalino della frizione un po' di un po' di più Ora andiamo all'altra tonno ha letterato abbiamo pure lui quest'anno giustamente mi mancao cioè ragazzi torno alletterato condito di busta dentro lo stomaco una busta di plastica asciutto bello alletterato tonno alletterato per noi guardate cosa gli è uscito dallo stomaco busta di plastica queste cose non vanno bene bello bello ciao